Buonasera e benvenuti al TG Sicilia. Vediamo subito le notizie principali di oggi. Nei pizzini affidati da Matteo Messina Denaro all'amante Laura Bonafede un piano per uccidere la nonna di sua figlia Lorenza. La maestra di Campobello figura centrale nella rete di comunicazione del capomafia. Fino a 120.000 euro di montepremi per le scommesse illecite sulle corse di cavalli clandestine sull'Etna. In un video su TikTok l'ultima gara davanti a centinaia di spettatori, sullo sfondo gli interessi della criminalità organizzata. Palermo invasa dai rifiuti ingombranti abbandonati per strada che diventano arredo urbano. Intanto continuano i roghi notturni. Spesa sempre più cara, latte, pane e paste, prodotti che hanno subito i maggiori aumenti. Cresce il numero di persone che ricorrono alla mensa per i poveri. E poi il calcio, brusca frenata per la cessione del Messina, scambio di accuse tra l'imprenditore Mannino e il presidente Sciotto, che ha annunciato l'intenzione di non iscrivere la CR al prossimo campionato di Serie C. Buonasera dal TG Sicilia, apriamo subito con la cronaca. Dagli scambi di biglietti tra Matteo Messina Denaro e l'amante Laura Bonafede emerge un piano per uccidere la nonna della figlia Lorenza, colpevole di alimentare dissidi familiari. La maestra di Campobello di Mazara, secondo le motivazioni del riesame, aveva un ruolo chiave nella rete di comunicazioni del boss. Roberta Lunghi. Sentenza di morte anche all'interno del nucleo familiare con il progetto di uccidere la nonna di sua figlia Lorenza. Matteo Messina Denaro avrebbe ideato il gesto atroce perché avrebbe individuato proprio in Filippina Polizzi, madre della sua ex compagna Franca Alagna, la figura artefice dei contrasti nati tra la madre di sua figlia e la sua famiglia. Il progetto di morte emerge dal provvedimento con cui i giudici del riesame hanno rigettato l'istanza di scarcerazione dell'amante del capomafia, la maestra Laura Bonafede, arrestata l'aprile scorso con le accuse di favoreggiamento aggravato e procurata in osservanza della pena. I giudici svelano il piano di morte poi mai realizzato partendo da un messaggio del 15 dicembre del 2022 tra l'allora latitante e la maestra di Campobello. In un passaggio del biglietto la Bonafede, riferendosi a una precedente comunicazione con il capomafia, dice: al punto 35 mi dice che porterai quella a salutare uomo, dove quella è la Polizzi e uomo il boss Leonardo Bonafede, padre della maestra deceduto anni fa e capomafia di Campobello. Una frase che lascia intendere la volontà di fare raggiungere alla donna il capomafia morto. Proprio in seguito ai contrasti con la famiglia del padre naturale, la figlia di Messina Denaro Lorenza lasciò la casa dei nonni paterni in cui aveva abitato con la madre. Dopo l'arresto del padre, la ragazza e il padrino di Castelvetrano si sarebbero riavvicinati. Nelle motivazioni della sentenza del riesame, dunque, si rafforza la visione della figura chiave di Laura Bonafede che, oltre ad avere contribuito in modo fattivo al mantenimento in vita della peculiare rete di comunicazione di Matteo Messina Denaro durante la sua latitanza, affidando la consegna dei propri scritti ai tramiti e ideando ella stessa nuovi nomi in codice con cui fare riferimento a terzi soggetti, osservendosi di nomi già pensati da boss e distruggendo i messaggi da lui ricevuti in vantaggio dell'ex latitante, è stata riferimento sentimentale e confidente anche di volontà omicida. Intanto Emanuele Bonafede e la moglie Lorena Lancieri, la coppia di Campobello di Mazara che ha ospitato per mesi a casa il boss Matteo Messina Denaro prima dell'arresto, sarà processata con il rito abbreviato. Sono stati i due vivandieri del capomafia in cella per favoreggiamento e procurata in osservanza di pena a optare per il rito alternativo, dopo che la procura di Palermo, coordinata da Maurizio De Lucia, ha chiesto e ottenuto per entrambi il giudizio immediato. La data del processo non è ancora stata fissata. Corse clandestine di cavalli sull'Etna con montepremi in decine di migliaia di euro e scommesse legate alla criminalità. In un video fatto circolare su TikTok l'ultima gara illecita, centinaia gli spettatori lungo il percorso. Natale Bruno. Tirano e come le competizioni equestri, belle a vedersi, cavalli che sfrecciano sollecitati dai fantini più o meno esperti, scommesse che fioccano con migliaia di euro in palio, decine di persone in sella agli scooter pronti a seguire da un osservatorio ravvicinato le prestazioni dell'animale. Perché il catanese dei quartieri, tra i vizi e le virtù dell'antico corso, annovera anche quello delle corse clandestine, oltre al gioco d'azzardo, alle bische, allo sfruttamento e alla prostituzione e via discorrendo.
Storicamente i gruppi organizzati che fanno capo al crimine hanno una o più stalle in cui il purosangue viene eseguito passo dopo passo, allenato ogni mattina, ingrassato con il miglior foraggio, aiutato magari con qualche punturina e pronto alla competizione, destinato in caso di clamorose sconfitte alla griglia dei barbecue che alla Civita si chiamano fuculari. L'ultima gara rigorosamente clandestina nelle strade di montagna tra Nicolosi e il bivio stradale di Ragarna ha avuto luogo lunedì, un paio di giorni fa. A contendersi il premio finale due scuderie fai da te, quella di Picanello e quella di San Cristoforo. In campo Lampo, cavallo che fa capo al primo gruppo, e Agente Segreto che invece rappresenta il secondo. Tutti e due sono equini purosangue e pluridecorati. Agente Segreto ha alle spalle delle competizioni nei più prestigiosi ippodromi della penisola, ha addirittura una partecipazione al Derby d'Italia. Alle 5:30 si parte lungo i tornanti che si inerpicano nelle strade dell'Etna. Sono i fari dei motocicli e degli scooter a illuminare la strada quando ancora non è pieno giorno. I due cavalli procedono prima al trotto, poi al galoppo, trascorrono poche centinaia di secondi, sono i clacson degli spettatori a spingere gli equini. Lampo ha la migliore posizione e alla fine ha la meglio su Agente Segreto, il grigio animale costretto alla resa finale. Esultano i fantini e gli scommettitori di Picanello, tengono alto l'onore del cavallo, un vero fenomeno, e intascano 120.000 euro. La vittoria vale più di un'affermazione di potere e di prestigio che per le vincite in euro. Tornano a casa sconfitti i simpatizzanti del quartiere di San Cristoforo, pronti a nuovi allenamenti su strada per il prossimo purosangue che dovrà sfrecciare per le strade sterrate dell'Etna. Prima però bisognerà far calmare le acque perché video postati su TikTok come questo amplificano lo strapotere di questo o di quell'altro gruppo, ma mettono in allarme le forze dell'ordine che la corsa la aspettavano per l'alba di domenica, senza sapere che invece all'ultimo momento era stata rinviata di 24 ore. La notizia di una morte bianca: un agricoltore di 41 anni, Isidoro Novara, ha perso la vita nel primo pomeriggio di oggi in un incidente sul lavoro nelle campagne di Buseto Palizzolo, nel Trapanese. L'uomo è rimasto schiacciato sotto un piccolo trattore cingolato con il quale stava eseguendo dei lavori in un appezzamento di terreno. Sul posto sono intervenuti un elicottero del 118, vigili del fuoco e carabinieri, ma l'uomo era già deceduto. Smantellata a Siracusa una piazza di spaccio che aveva come base un covo blindato vicino alla stazione centrale. 2 gli arresti, vano il tentativo di fuga di un pusher attraverso una botola, sequestrati droga, armi e denaro. Francesco Triolo. Una feritoia separava il pusher dal cliente, un giro di spaccio di droga scoperto dai carabinieri vicino alla stazione centrale di Siracusa. È stato uno strano andirivieni di auto in una traversa di via L'Ermocrate ad insospettire i militari. In 2 sono finiti in carcere un uomo e una donna, altri 2 sono stati invece denunciati a piede libero. Uno di loro ha tentato la fuga da una botola dietro un armadio dell'abitazione e poi sui tetti, ma è stato bloccato. Aveva con sé uno zaino con 2 chili di droga. Quasi 3 kg di cocaina e crack, in parte già confezionati, ma anche hashish e marijuana. Tra quanto sequestrato ci sono anche più di 140.000 euro in contanti e 2 fucili calibro 12. Gli spacciatori erano bene organizzati, 9 telecamere ed una porta con vetri oscurati per poter distinguere i clienti dalle forze dell'ordine. Tutto questo però non è bastato. I carabinieri sono riusciti a penetrare, con loro anche i cani antidroga e i vigili del fuoco. Una lotta contro lo spaccio che non si ferma mai. Attorno alla droga gira molto denaro, lo testimoniano anche le macchinette contasoldi trovate dai militari. E torniamo a parlare dell'emergenza spazzatura che non riguarda solo Catania, anche a Palermo diverse zone della città sono invase da immondizia e rifiuti ingombranti, soprattutto nel centro storico, e di notte continuano i roghi. Marco Gullà. Ci risiamo a Palermo, in diverse zone della città è ancora emergenza rifiuti. Dalla periferia al centro storico immondizia e ingombranti fanno ormai parte strutturale delle strade. Guardate queste immagini, siamo proprio nel cuore della città, a poche centinaia di metri dal quartiere di Ballarò, meta anche di molti turisti. I marciapiedi sono impercorribili per via degli ingombranti. Non si riesce a sconfiggere questa piaga dell'abbandono dell'ingombrante con una certa facilità,
chiaramente il cittadino, quella parte di cittadini che si ostina a non avere il senso civico, ha tutte le responsabilità, perché negli ultimi anni sono venute fuori diverse isole ecologiche dove è possibile portare il tuo televisore, il tuo armadio o il tuo divano senza pagare nulla. Quindi se ci sono anche molti ingombranti per strada è una cattiva abitudine da parte di chi non ha il senso civico e il rispetto della città. Ci spostiamo in un'altra parte della città, siamo in via Sant'Erasmo e questa strada si interseca con la zona mare. Questa arteria la prossima settimana, in occasione dei concerti di Vasco Rossi a Palermo, sarà percorsa da migliaia di persone che vorranno recarsi allo stadio Barbera. Oggi la situazione è questa: a Piazza Calza è stata addirittura invece allestita una tendopoli con divani e altri ingombranti dove extracomunitari e senza tetto vivono stabilmente. Intanto i vigili del fuoco sono stati impegnati anche la scorsa notte per spegnere gli incendi dei rifiuti accatastati al Conino alcune strade del capoluogo siciliano. La spazzatura è stata bruciata nelle zone dell'Arenella, Borgonuovo e allo Zen. 24 ore prima gli incendi sono stati appiccati nei quartieri di Falsomiele e Bonagia, in via Miraglio Rizzo e in viale Regione Siciliana. Gasolio nell'acqua che sgorga dai rubinetti delle case in centro a Messina. Avviati i controlli per individuare le cause della perdita. Intanto il sindaco ha firmato un'ordinanza che vieta l'utilizzo dell'acqua corrente per uso potabile, per lavarsi o cucinare. Francesco Triolo. Centinaia di famiglie senza acqua potabile, decine di palazzi sotto osservazione. A Messina emergenza in pieno centro, un allarme scattato un paio di giorni fa quasi precauzionalmente, ma che oggi è ancora attivo. Tutto è nato dalla segnalazione di uno strano odore nell'acqua che usciva fuori dai rubinetti delle case nel perimetro tra via Tommaso Cannizzaro, la via Santa Cecilia e il viale Italia, che ha fatto scattare subito i controlli da parte dell'AMAM. Così le prime analisi nella tubazione hanno portato alla conferma: c'è presenza di idrocarburi nell'acqua. Il sindaco di Messina Federico Basile ha disposto un'ordinanza per vietare l'utilizzo dell'acqua per uso potabile nella zona, a 2 passi da università e tribunale, dove insistono un paio di scuole, dove ci sono diverse attività di ristorazione. Nel frattempo sono partiti i controlli nelle cisterne delle abitazioni, in quelle di 2 distributori di carburante, a cui oggi è stata notificata un'altra ordinanza, quella che prevede il controllo dei livelli dei serbatoi interrati. Intanto nella zona sono state attivate 2 autobotti per rifornire i cittadini. Qualcuno ha lamentato fastidi anche nell'utilizzo dell'acqua per lavare solo le mani, ed i disagi non sembra termineranno presto, tanto che oggi è stato istituito anche un tavolo in prefettura. Abbiamo istituito questo tavolo proprio per cercare, visto che il tempo comunque si è allungato, perché ancora siamo alla ricerca purtroppo di queste fonti di inquinamento, che abbiamo scoperto insomma che si tratta appunto di gasolio, e quindi abbiamo attivato questo tavolo in collaborazione quindi con la prefettura, protezione civile e tutti gli altri enti, diciamo, per avere un supporto. E quindi abbiamo ristretto l'area e stiamo chiedendo a tutti gli amministratori, quindi tutti i proprietari quindi di immobili in quell'area più circoscritta, se hanno eventualmente dei serbatoi o hanno delle anomalie. Le aree circoscritte quindi sono 2, una è quella più ampia di almeno 25 isolati parecchio abitati dove non si può utilizzare l'acqua, l'altra più ristretta in cui si stanno concentrando le ricerche del punto di inquinamento. E scatterà presto anche l'analisi del tipo di idrocarburi, se da gasolio per riscaldamento o da distributore di benzina. Nel primo caso dovranno essere controllate eventualmente tutte le caldaie ed i serbatoi di tutti i palazzi della zona, un'operazione lunga e non agevole. Ancora nessuna sentenza nel processo sulla morte di Emanuele Scieri, il parasiracusano trovato senza vita quasi 24 anni fa in una caserma di Pisa. Ieri decisione a sorpresa della Corte, che dopo essersi riunita in Camera di Consiglio ha rinviato la sentenza per sentire altri 3 testi. Lorena Dolci. Era attesa nella serata di ieri, ma la sentenza del processo di primo grado per la morte di Emanuele Scieri slitta al 13 luglio per un'integrazione dell'istruttoria. Un ultimo tassello di un puzzle che evidentemente serve e serviva alla Corte per decidere. È il racconto di 3 donne, il tassello che i giudici della Corte d'Assise vogliono aggiungere alla ricostruzione dell'omicidio dell'allievo paracadutista della Folgore, trovato morto nella caserma di Pisa il 13 agosto del 99. Noi sentiremo queste 3 ragazze che nel 99 invece raccontano di essere stati con i 2 militari solo fino a mezzanotte. Quindi lui alle 2:30 di notte, per come ha dichiarato in dibattimento, poteva benissimo essere già incamerata e aver visto i 3 imputati.
Emanuele Sceri è di Siracusa, ha 26 anni e una laurea in giurisprudenza, quando viene chiamato sotto le armi. Secondo l'accusa, Alessandro Panella e Luigi Zabbara, 2 ex caporali della Folgore, avrebbero costretto il giovane appena arrivato a spogliarsi e salire sulla torretta, facendolo poi precipitare e morire. I 2 avrebbero poi nascosto il corpo sotto un tavolo, dove fu ritrovato 3 giorni dopo. Per loro il PM ha chiesto 24 e 21 anni. I 2 erano finiti sotto inchiesta nel 2018, dopo che la commissione parlamentare d'inchiesta aveva concluso che Emanuele Lele Sceri non si era suicidato. Una verità che la famiglia aspetta ormai da tanti anni. È la voglia di chi ha subito un dramma ma è rimasta appesa a questo dramma perché non si ha la conoscenza della verità. Sicuramente è stato ammazzato e vogliono conoscere il nome e cognome di colui che condusse questo efferato omicidio. Questa mattina in piazza Università a Catania, flash mob di sindacati e associazioni per denunciare la crisi che investe ormai da tempo la sanità pubblica. Chiesto lo sblocco dei concorsi per colmare le lacune di organico. Simona Mazzone. La sanità pubblica è sull'orlo del fallimento. Il grido d'allarme univoco arriva dall'Intersindacale Uniti per la Sanità, che raccoglie diverse sigle in rappresentanza della dirigenza medica, veterinaria e sanitaria, per denunciare la crisi che sta investendo ormai da tempo il settore nel nostro paese. In decine di città italiane, contestualmente, sindacati e associazioni in difesa di pazienti e cittadini hanno manifestato per chiedere al governo nazionale l'avvio dei concorsi, assunzioni di medici e dirigenti sanitari, il rinnovo del contratto collettivo del lavoro e maggiori risorse. A Catania un flash mob in piazza Università. Chiediamo al governo regionale in particolar modo di utilizzare tutte le somme che praticamente sono state individuate nel corso degli anni per la regione Sicilia. Chiediamo anche una maggiore osservanza per quanto riguarda il PNRR, ma soprattutto in Sicilia chiediamo che si sblocchino i concorsi. Carenze che emergono in tutto il paese, ma anche in questo settore si evidenzia un'Italia a 2 velocità. In Sicilia si conta un operatore della sanità ogni 125 cittadini, mentre in Lombardia o Emilia-Romagna uno ogni 90, con una differenza del 20-30%. Abbiamo subito un definanziamento importante, parliamo di 15 miliardi fino ad arrivare anche a 30 miliardi di euro, che ha portato a un depauperamento dell'organico negli ospedali. Col governo Meloni è in atto la trattativa per il rinnovo del CNL, ma i sindacati restano cauti. Abbiamo dei colloqui col governo, il governo ci ha dato garanzie di apertura, di dialogo, di disponibilità. Speriamo che alle promesse, alle parole facciano seguito i fatti, facciano seguito i provvedimenti. Anche con il governo regionale è aperto un tavolo di confronto per valutare le proposte presentate all'ARS dalla Commissione Sanità. Come Assemblea regionale abbiamo lavorato già per preparare un disegno di legge, però noi speriamo di poter fare una legge voto per invitare il Parlamento a superare ormai una limitazione che di fatto nega la possibilità di avere il diritto alla salute nelle nostre comunità. Mentre le condizioni di lavoro negli ospedali pubblici sono insostenibili, a pagarne le spese sono i cittadini costretti a lunghe attese, anche di oltre un anno, per un esame sanitario. Fare la spesa costa sempre più. Alle stelle i prezzi degli alimenti di maggiore consumo come pane, pasta e latte. Cresce il numero di persone che ricorrono alla mensa per i poveri. I prezzi aumentano, gli stipendi no, commentano i catanesi tra i banchi del mercato di piazza Carlo Alberto. Eva Spampinato. Un giro tra le vetrine a cielo aperto del mercato di Catania, un occhio alla freschezza dei prodotti e l'altro ai cartellini dei prezzi che aumentano di giorno in giorno. Con l'inflazione alimentare più alta degli ultimi 40 anni salgono a oltre 3 milioni i poveri in Italia che hanno chiesto aiuto per mangiare facendo ricorso alle mense dei poveri o ai pacchi alimentari, stima Coldiretti, e il 64% si trova al sud. L'unica cosa che non aumenta sono gli stipendi. I prezzi alimentari sono cresciuti del 30% rispetto al 2021. Facendo una statistica breve, quanto spendo in più da 6 mesi a questa parte, gestendo la mia famiglia, che è una famiglia di 6 persone. Spendo il 40% in più. Il pane è aumentato, la pasta su per giù, il latte non ne compro, i formaggi sono aumentati tantissimo, anche quelli locali, il pecorino.
arriva a costare quanto il parmigiano. Secondo l'ultima analisi periodica di altro consumo effettuata grazie ai dati IRI aggiornati ad aprile 2023, per comprare pasta, farina, olio extravergine d'oliva, olio di semi di girasole, zucchero, caffè in polvere, latte a lunga conservazione, passata di pomodoro, zucchine e banane si spende il 9% in più rispetto a un anno fa e il 30% in più rispetto a 2 anni fa. Latte prima era vendiamo €1, ora €1,40, 40 centesimi è aumentato. È passata, prima vendiamo €1, ora €1,30. Prima quando? 3-4 mesi fa. Il costo delle lattine che ora siamo proprio infatti la gente a volte anche la posa. Il pane è intorno dai €3, gira ai €4 al chilo. Giustamente i costi sono sempre alti perché ci sono le spese delle bollette della luce, c'è il metano, c'è l'acqua, c'è varie cose. Abbiamo aperto qua con €2,50 a chilo, ora siamo arrivati a €4 a chilo. L'Italia, sottolinea Coldiretti analizzando i dati Fed dello studio Poveri, il lato nascosto dell'Italia, si prepara a vivere l'estate a tavola più cara da decenni, con il numero dei bambini sotto i 15 anni bisognosi di assistenza per mangiare che ha superato quota 630.000, ai quali vanno aggiunti 356.000 anziani sopra i 65 anni, oltre ad una platea della fame e del disagio che coinvolge più di 2,1 milioni di persone fra i 16 e i 64 anni. Una breve pausa, torniamo tra poco con il calcio. Bentornati al TG Sicilia. L'imprenditore australiano Ross Pelligra, presidente del gruppo Pelligra Italia e della società Catania Football Club, ha annunciato la sua iscrizione a Confindustria Etnea e l'intenzione di investire nel territorio. Durante un incontro a riposto promosso da Confindustria ha svelato che parteciperà al bando per l'acquisto del compendio aziendale dell'ex Bluetech e inoltre intenzionato anche a investire nella ristrutturazione del complesso turistico La Perla Ionica di Acireale. E parliamo del calcio Messina, brusca frenata per la cessione del Messina tra l'imprenditore Fabrizio Mannino e il presidente Pietro Sciotto, che ha annunciato la decisione di non iscrivere la CR al prossimo campionato di Serie C. Mannino invece spera di riaprire il dialogo e chiudere positivamente la trattativa. Sergio Colosi. Trattativa con Mannino interrotta. Con grande rammarico e dolore non iscriverò la squadra al prossimo campionato. Parole del presidente Pietro Sciotto, che ha diffuso il suo pensiero attraverso un comunicato stampa dopo aver bruscamente bloccato il dialogo con Fabrizio Mannino, l'imprenditore interessato all'acquisto del club giallorosso. 2 giorni fa, spiega Sciotto, ho avuto un confronto con i rappresentanti del signor Mannino, impossibilitato ad essere presente per un improvviso e improrogabile impegno a Palermo. Nello spirito di collaborazione ho esaminato una bozza di massima, scritta a penna, che prevedeva gli aspetti essenziali di un accordo mirato a concretizzare il passaggio di quote della CR Messina, riservandomi di valutarla per dare una risposta ieri e chiedendo alla parte potenzialmente acquirente di esibire adeguate garanzie al documento preparato in bozza. Purtroppo, dopo un ulteriore contatto avvenuto ieri, il signor Mannino non ha fornito alcuna garanzia e non ha sottoscritto alcun accordo, neppure preliminare, nemmeno sulle proposte da lui formulate. Pertanto la trattativa può considerarsi chiusa. Non si è fatta attendere la risposta di Mannino, che in una conferenza stampa successiva al comunicato ha evidenziato che il monte debiti reale della CR è di 2.800.000 euro rispetto al 1.200.000 certificato da Sciotto, che è pronta a fornire le garanzie richieste dopo la firma del contratto ed è ancora disponibile al dialogo per salvare il Messina. Io farò di tutto per rilevare questa società, questa squadra, per cercare la città, di tifosi, di chiunque. Qualsiasi sforzo che mi verrà chiesto cercherò di soddisfare il Presidente. Io credo che non sia il problema le garanzie, perché come ho già ben riferito non so di che garanzie stiamo parlando. Ci sono dei contratti, bisogna firmarli, sottoscriverli e rispettarli. La tifoseria dei club organizzati ha poi incontrato Mannino, rinnovando la chiusura totale nei confronti del presidente Sciotto. E per stasera ci fermiamo, non abbiamo altri aggiornamenti. Grazie per averci seguito e buona serata.